Guardando nel suo figlio con l'amore, che l'uno e l'altro eternalmente spira lo primo e ineffabile valore, quanto per mente e per loco si gira con tanto ordine e fe, che esser non puote, senza gustar di lui chi ciò rimira. Leva dunque lettore all'alterote meco la vista, dritto a quella parte dove l'un moto e l'altro si percuote, e lì comincia a vagheggiare nell'arte di quel maestro che dentro a sé l'ama, tanto che mai da lei l'occhio non parte. Vedi come da indisi di rama l'oblico cerchio che i pianeti porta per soddisfare al mondo che li chiama, che se la strada loro non fosse torta, molta virtù nel ciel sarebbe invano e quasi ogni potenza qua giù morta, e se dal dritto più o men lontano fosse il partire, assai sarebbe manco e giù e su dell'ordine mondano. Or ti riman, lettore, sovra il tuo banco, dietro pensando a ciò che si preliba, s'esser vuoi lieto assai prima che stanco. Messo to' innanzi, o mai per te ti ciba, che a sé torce tutta la mia cura, quella materia ond'io son fatto scriva. L'oministro maggior della natura, che del valor del cielo mondo imprenta e col suo lume il tempo ne misura, con quella parte che su si rammenta congiunto, si girava per le spire in che piuttosto ognora si appresenta. E io era con lui, ma del salire non m'accorsi io, se non com'uom s'accorge, anzi il primo pensier del suo venire. È Beatrice quella che si scorge di bene in meglio, sì subitamente che l'atto suo per tempo non si sporge. Quant'esser convenia da sé lucente quel che era dentro al sol dove io entra ami, non per color, ma per lume parvente. Per chi lo ingegno e l'arte l'uso chiami, sì non direi che mai si immaginasse, ma creder puossi e di vedersi i brami. E se le fantasie nostre son basse a tanta altezza, non è maraviglia che sopra il sol non fu occhio che andasse. Tal'era qui vi la quarta famiglia dell'Alto Padre che sempre la sazia mostrando come spira e come figlia. E Beatrice cominciò ringrazia, ringrazia il sol degli angeli che a questo sensibilità ha levato per sua grazia. Cor di mortal non fu mai sì di gesto a divozione, a rendersi a Dio con tutto il suo gradirco tanto presto come a quelle parole mi fecio e sì tutto il mio amore in lui si mise che Beatrice eclissò nell'oblio. Non le dispiacque, ma sì se ne rise che lo splendor degli occhi suoi ridenti mia mente unita in più cose divise. Io vidi più folgor, vivi e vincenti far di noi centro e di sé far corona più dolci in voce che invista lucenti. Così cinger la figlia di Latona vedem talvolta quando l'aereo è pregno sì che ritenga il fil che fa la zona. Nella corte del cielo un Dio rivegno si trova molte gioie care e belle tanto che non si possono traer del regno e il canto di quei lumi era di quelle chi non si impenna sì che lassù voli dal muto aspetti quindi le novelle. Poi sì cantando quegli ardenti soli si fuorgirati intorno a noi tre volte come stelle vicine a fermi poli donne mi parver non da ballo sciolte ma che s'arresti intaciti ascoltando finché le nove note hanno ricolte e dentro all'un sentì cominciar quando? L'oraggio della grazia onde s'accende verace amore che poi cresce amando moltiplicato in te tanto resplende che ti conduce su per quella scala usanza risalir nessun discende qual ti negasse il vin della sua fiala per la tua sete in libertà non fora se non com'acqua calmar non si cala tu vuoi sapere di cui piante si infiora questa ghirlanda che intorno vagheggia la bella donna calcelta valora io fui degli agni della santa greggia che domenico mena per cammino o ben si impingua se non si vaneggia questi che me a destra più vicino frate e maestro fummi ed esso Alberto è di Cologna e io Tomas d'Aquino se sì di tutti gli altri esservuo certo di retro al mio parlarte invien col viso girando su per lo beato certo quell'altro fiammeggiare esce del riso di Grazian che l'uno e l'altro foro aiutò sì che piace in paradiso l'altro che appresso addorna il nostro coro quel Pietro fu che con la poverella offerse a Santa Chiesa suo tesoro la quinta luce che tra noi più bella spira di tale amor che tutto il mondo laggiù negola di saper novella e introvell'altamente us sì profondo s'aver fumesso che se il vero è vero a veder tanto non surse il secondo appresso vedi il lume di quel cero che giù in carne più addentro vide l'angelica natura e il ministero nell'altra piccioletta luce ride quello avvocato dei tempi cristiani del cui latino augustin si provide orse tu l'occhio della mente trani di luce in luce dietro alle mie lode già dell'ottava con sete rimani per vedere ogni ben dentro vi gode l'anima santa che il mondo fallace fa manifesto a chi di lei ben ode lo corpo ondella fu cacciata giace giuso in ciel d'auro ed essa da martiro e da essilio venne a questa pace vedi oltre fiammeggiar l'ardente spiro di sidoro di beda e di riccardo che a considerar fu più che viro questi onde a me ritorna il tuo riguardo è il lume è il lume di uno spirito che in pensieri gravi a morirli parve venir tardo essa è la luce eterna di sigeri che leggendo nel vico degli strami si logizzò invidiosi veri indi come orologio che ne chiami nell'ora che la sposa di dio surge a mattinar lo sposo perché l'ami che l'una parte e l'altra tira e urge tin tin sonando con si dolce nota che il ben disposto spirito d'amor turge così vid'io la gloriosa rota muoversi e render voce a voce in tempra e in dolcezza che esser non può nota se non colà dove gioir si insempra o o o o do o il il a